e per millenni all'inizio di spasmi del ventre. Fame e sonno combattevano con la clava e tra le mani piccine il piccolo viso infine nel docile canto per incanto s'addormentava. E così oggi per la madre spoglia, povera, nera, canta lo zucchero con voce di pantera. Così non è per la madre sazia, che pure soffia la ninna nanna al lume di carillon, tra ninnoli e peluche, con l'uscio aperto sulla TV, placa le selvagge paure d'un bambino dalla buona sorte. Quali fantasmi teme? Perché geme nel sonno creatura spaventata dal mistero? Ma la madre gli scaccia con coraggio e pudore i cattivi pensieri con una canzone. Le due madri cantavano nelle stesse ore, ninnando la voce sul battito del cuore. Senza miracolo.